alber, alber tu alber sonnambulo alber sonnambulo ti giuro sonnambulo alber sonnambulo vedete se ne potete chiamare per favore per favore vedete se ne potete chiamare per favore a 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 Aspetta un seconde Dov'è una cosa succedente! Aspetta un seconde Le azioni tranquilli ce li sto prendendo per i*****o La grande sono il numero uno Io non posso stare così